voce straordinaria di Lala McCallan, al secolo Daniele Pacini, bolognese. Una cantante in travestì unica nel suo genere. Le sue performance includono un vasto repertorio musicale dai classici dell'opera al pop, dal jazz al soul. Ma ciò che stupisce dei suoi spettacoli non è solo la sua incredibile estensione vocale, oltre 3 ottave, ma la ricchezza degli abiti con cui si presenta. Costumi disegnati appositamente per lei, accompagnati sempre da accessori molto ricercati e da vertiginose parrucche che farebbero invidia a Maria Antonietta. Una vera e propria diva, così ama definirsi Lala, stella di alcuni tra i più prestigiosi club e dinner show e protagonista di eventi tra i più esclusivi. Il suo originalissimo spettacolo Viva la Diva ha stabilito un piccolo record al Teatro Eden di Bologna, dove lo show è rimasto in cartellone per 14 mesi. Ed è sempre nell'affascinante Café Chantant in puro stile Liberty del Teatro Eden di Bologna che Lala McCallan debutta con il suo nuovo recital musicale Semplicemente Diva. Un omaggio alla figura della diva nella storia, con un repertorio che spazia dal pop di Barbara Streisand alle follie di Verdi ad un memorabile Frank Sinatra. Quando sei lontana sogno all'orizzonte, manca le parole. Lala McCallan calcherà il palco del Teatro Eden il 10 e il 24 ottobre, il 7 e il 24 novembre, nell'ambito dei dinner show, serate in cui il varietà incontra l'alta gastronomia. L'atmosfera che noi vogliamo ricreare è questa cultura del periodo del fine 1800, il periodo era quello della Belle Époque. Questo era uno dei primi caffè chantant in Italia, ce ne sono 3. Qua è stato recuperato e l'attualizzazione del caffè chantant non è altro che il dinner show, ovvero di solito 4 atti, perché 4 sono le portate, e un artista che si esibisce tra l'uscita delle portate in 4 atti, appunto. Ma poi quando penso ad oggi dico 700 lire era più chic. It's great to meet you, Lala. It's Lala, honey, as in oh, Lala. Oh, is it French? Oh, God, no. It's just très chic.